Ma tu lo sai anche se lì non mangi paghi la contravenzione? Non lo so, non lo so O Gines... Il smartphone è rosso, fermati Siamo qui... Quindi fuori... Ah, non si stende la strada Romenco Io non posso vedere il grosso Ah, la serra è il cartello Quindi da qua si va dalla serra Salve Ciao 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 Salve 128 mamma vuoi assaggiare il wasabi? mamma vuoi assaggiare il wasabi? mamma vuoi assaggiare il wasabi? la crema questa crema verde me l'ho assaggiata e me l'ho mangiata ah proprio? e non lo prendo i ceboli 2 3 1 1 1 2 2 1 2 2 Un Unit Fun Grazie a tutti. Allora Luca, 11-5, 20-B-5, 128-2, 139-1, 76-5, 16-1, 78-1, tutto sulla ruota di Bari. Mia madre che cerca di capire però non so se capisce. I capellini sono questi, come così, capellini come così. E dopo se vogliamo prendere il dolce? Quelli sono qua, tu li fai qua. Il dolce è benato. Ma che non stavo matrimonio? Non sono buoni. Tra tutti i sapori del salmone, non è buoni. Io due le ho prese. Eh? Tu, io. Vai Valerio. La pinza, ho perso una mazza. Ristretto. No. Vedi? Leggero, leggero. Vabbè però schiaccio un po'. Ah, ok. E' stato tutto il nostro. Grande! Grande Valerio. Non sei venuta qua per mangiare solo l'insalata? Sì. Ma voglio provare a prendere il copacolino. Eh, sì. Sì. Mi vedi. Tu vuoi? No, lo metto, andò a vedere. E lo provo venuto. Vai, vai, Sissi. Dai, vai. E' buono? Quella è la salsa di sogna? Sì. Si può mettere su questa pesca? No, lo puoi bere come l'acqua. Mamma, se vedi quei puntini neri nell'insalata non sono i semi, quelli sono i pidocchi. Grazie. Ah, questi sono quelli alla fragola, la fragola, la salmone. No, come non ho la tonno. Dicono che questa qua, in pratica è salmone. Sicuro? Io la vedo tonno. Salmone è arancione, il tonno è rosso. Scommettiamo che questa qui è la fragola. Mi fai vedere. Mi molli. A me non mi spero. Ravioli con gambele? Questo è salmone o salmone. Ma mangiamo. Aspetta, fai lo zoom. Valè, ma poi questi numeri li andiamo a giocare? Sì, M4. Sì, che ruota? Guarda, lui. Li pari ovviamente. Ho solo avuto l'ipoli. Però solo,は? C'è. Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501